Platone 428-427-348-347 a.C. Filosofo e scrittore greco antico, con il suo maestro Socrate e il suo allievo Aristotele, a posto le basi del pensiero filosofico occidentale. In opere dice «Il bello è lo splendore del vero». Commento «Il bello è lo splendore di una maggiore evoluzione, che non è il vero, ma un lento avvicinamento al vero».